puttana che traversa poi turam non vuole entrare non vuole entrare che sfiga anche qui mi sembra con l'esterno gran pallonetto una sorta di pallonetto di Lautaro Martinez che sfiga cazzo dai dai che è maturo forza premiamo lancio per barella vediamo la tocca per turam turam gradissima giocata per Lautaro palo palo ma c'era Dunfris in mezzo cazzo passagliela palo niente non riusciamo non riusciamo a sbloccare sta cazzo di partita ma c'era Dunfris in mezzo mi sembrava Dunfris e la barella sì Dunfris dai corri corri mettila bene dentro turam sì dai 1 a 0 finalmente mamma mia per fare un gol qua se ne è voluto eh porca puttana meno male Lautaro ti è andata bene che abbiamo fatto gol subito perché quel passaggio mancato per Dunfris a porta vuota dio santo io questi egoismi non li sopporto dai 1 a 0 bravo Martius dai ci voleva ci voleva Dunfris in mezzo ma la palla Lautaro è solo è solo fai gol ti prego salta il portiere salvo torgio sulla linea di Ottamendi è incredibile è incredibile oggi non riusciamo a fare gol uno ne abbiamo fatto ne dovevamo fare cinque uno ne abbiamo fatti siamo ancora qui a soffrire qui niente è stato bravo Lautaro Martins è ancora più bravo Ottamendi a rimediare al suo errore niente da fare oggi abbiamo soffrire fino alla fine